la forza grande grande bravo a lei Livio a tutta allunga allunga grande grande bravi ciao Gabriele forza a lei a lei Demetri Davi alle volpi vai Diego allunga Diego grande vale Valerio recupera dai allunga è una parola è una parola ali ali ecco gruppa di grazie a tutti a